Ulisse, Umberto Saba Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste d'Almate. I solotti a fiortonda emergevano, ovvero un uccello sostava in tento a prede, coperti da alghe, scivolosi, al sole belli come esmeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele sotto vento spandavano più a largo per fuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno. Il porto accende ad altri i suoi lumi, me a largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore.